È una produzione di Canale Italia. Buongiorno. Buongiorno e ben alzati e ben sintonizzati soprattutto. Grazie per chi segue questa nostra trasmissione, per chi ha il coraggio di fare questi grandi sacrifici, perché sono sacrifici non indifferenti, insomma, per tutti, per chi si alza per venire qua alle 4:30, arriva 5, insomma si alza alle 4, arriva qua alle 5, chi si alza un po' prima, chi viene da lontano, chi si ammala e ti manda il messaggio che ha febbre, non può partecipare alla trasmissione, e mi dispiace, faccio tantissimi auguri di pronta guarigione al nostro amico che sarebbe dovuto essere qua stamattina, Gianluca Bagherini. Auguri Gianluca, spero che questa febbre passi presto, ma d'altronde è la stagione, ragazzi, è un bruttissimo periodo, ci si ammala facilmente, tosse, febbre, non si riesce a venirne fuori, così è. Auguri a tutti, auguri anche a quelle persone che sono in ospedale, che ci stanno guardando, sono quelli che non rinunciano mai a seguire le telefonate, più che a volte diciamo anche la partecipazione degli ospiti. E questa mattina quindi, anziché essere in 4, saremo in 3. Uno mi ha chiamato prima, che sta arrivando, perché ha detto stranamente mai, perché viene da Pordenone, mai come questa mattina c'è traffico, in autostrada tanto traffico, quindi anche questo succede anche questo. È un bel segnale, vuol dire è che così. Comunque, con chi iniziare a fare due chiacchiere, diamo il buongiorno anche a Raffaele Padrone, che è arrivato. Tanto traffico in autostrada. Buongiorno ai telespettatori, buongiorno a te. È un traffico di camion questa mattina, si vede che ancora nel 2018 non ci siamo modernizzati, ancora con ste ruote sulle strade. Vabbè, su che cosa vuoi modernizzare? Cosa treni, le merci devono girare sui treni, gli aerei, non ancora su per le strade. Bisogna dare lavoro alla Fiat. Sì. No, ma le strade sono sempre più strette, questo è il problema. Diceva qualcuno, rispetto anche per le persone che lavorano con i camion, con gli autisti poveretti. Sì. È un lavoro massacrante, è un lavoro che va rispettato, perché sono quelli che ti fanno per fortuna ti fanno mangiare, creano diciamo quello che è l'interscambio. Insomma. Comunque, ascoltando la radio venendo qua, hanno arrestato Sarkozy. Lo sto dicendo proprio adesso. Lo hanno arrestato, perché prima parlavano di fermo. Perché lui era en garde à vue. È un fermo di polizia giudiziaria. È un fermo, ed è ancora così comunque. Sì. Non è ancora l'arresto, insomma. Dice, fermo là, tu dai fermo, vediamo, facciamo due chiacchiere, se è proprio come quello che dicono. C'è solo una discordanza su quanti soldi abbia 5 incassato. 5 milioni in contanti. 4,5, 5. Mamma mia, ragazzi. Dice, le tappe l'inchiesta, è la prima volta che Sarkozy, che ha sempre negato con forza l'intera vicenda, viene sentito su questo tema da quando è stato aperta l'inchiesta nell'aprile del 2013. Ora, quello che io voglio dire, stiamo attenti, perché adesso noi stiamo mettendo su un piatto d'oro, un piatto d'argento anche, alcuni pezzi di mare, diciamo, della nostra Italia, che sta Gentiloni regalando alla Francia. Cioè, qui siamo veramente fuori di testa. E mi meraviglio, ieri, prima di dormire,
a sto punto devo dire che quella trasmissione adesso che stanno facendo il martedì serve per farmi addormentare, perché se devo vedere il vecchio giornalista là che comincia a fare secondo lui il saggio ed è una trasmissione che stimola e invita alla riunione del PD, ecco perché Luca Bagherini, ecco perché mi dispiace che tu non ci sia stamattina come Partito Democratico, perché siccome ne avevano parlato l'altra volta, ne avevo parlato volentieri con te, ma perché dice non inviti gli altri? Perché Bagherini è quello con cui si può parlare, è una persona per bene, insomma, e quindi... Pronto? Dottor Monaco, buongiorno. Sono Teresa da Corticella. Provincia di? Bologna. Bologna? Sì, Bologna. Buongiorno signora cara, mi dica. Buongiorno a lei. Senta, io vorrei togliermi un attimo da questo argomento della politica. Io mi sto trovando in una situazione esattamente pari a Cisterna di Latina. Sono 5 anni che andiamo avanti, la situazione è iniziata con i bambini 4 e 8 anni, ora 9 e 13 anni. Perché quando c'è una persona in divisa le indagini, le situazioni, le pene sono completamente diverse da un civile, visto che c'è uno della polizia, chiedo se è possibile. Non vorrei arrivare al punto di Cisterna di Latina, perché è veramente una cosa indegna. Non si può seppellire dei figli per la noncuranza di chi doveva. Mi faccia ricordare, scusa la mia ignoranza o mi è sfuggito, a Cisterna di Latina cos'è che è successo? Allora, sono state uccise 2 bambine, il papà ha ucciso 2 bambine, ma la mamma aveva già denunciato ho capito. Ecco. E lei dice... Allora, perché? Poi vorrei una risposta, visto che avete uno della polizia, ringrazio tanto, siete molto gentili, vi seguo tutte le mattine. Grazie, buongiorno, arrivederla. Buongiorno, poi risponde, intanto c'era l'intervento da completare, poi diciamo... Sì. Prego, cosa che stavi dicendo? No, si parlava di politica. Sì. Beh, intanto questa mattina ho esordito in maniera un po' poco ortodossa nei confronti tu fai l'imprenditore, quindi... Ho esordito dicendo che non capisco molto i 5 Stelle, non sapendo che lui era un attivista dei 5 Stelle. Vabbè, non vuol dire niente. No, volevo dire, prima di tutto sono perfettamente d'accordo, l'80% dei 5 Stelle sarebbero, secondo quelli del PD, i numeri sono numeri, è impossibile, però è chiaro che molti elettori del PD sono passati ai 5 Stelle. Però tanti altri sono passati anche alla Lega. Certamente, attenzione, però penso che la gran parte siano passati ai 5 Stelle, però sono tutte supposizioni, quindi io non voglio entrare, io non sono un politico, quindi non voglio... Sinceramente però quello che non capisco è questa ricerca di patente di purezza da parte dei 5 Stelle. Mi sembra che siano un po' arrivati da Marte, cioè sono quelli che sono arrivati per risolvere i problemi quotidiani che in realtà sono difficili da risolvere. Secondo me resteranno i problemi che ci sono sempre stati. Certo. E bisogna essere obiettivi, quindi bisogna essere molto freddi nell'analisi e soprattutto nel comportamento e nella risoluzione dei problemi. Quello che non capisco dei 5 Stelle è un movimento fondato da un ex comico, un po' instabile direi. No, è tuttora è comico. È tuttora comico, che io apprezzavo moltissimo e apprezzo moltissimo, e quello che non capisco è la figura di Casaleggio, cioè uno studio privato che fa i regolamenti, fa lo statuto, mi sembra una cosa un po' paradossale. Dall'altro lato però spero come cittadino che si formi un gruppo coeso e che soprattutto, come sta succedendo, formato da veri professionisti, da veri cittadini, anche se la parola cittadini non mi piace molto, che possono aiutare a risolvere i problemi. Però temo che cadano poi nei soliti errori della politica, quindi il potere corrompe chi ce l'ha e non chi non ce l'ha. Rispondiamo adesso alla signora. Sì, io credo che la signora abbia chiesto come mai non si intervenga
incisivamente contro queste persone? Beh, io dico, effettivamente ci sono delle grosse lacune normative per quanto riguarda questo caso, non specifico, ma comunque nello specifico dei maltrattamenti. Molte volte però è dovuto anche non solo l'errore nella normativa, ma molte volte anche, e abbiamo avuto dei casi all'interno delle questure, di persone che non denunciano o denunciano molto in ritardo. Ma perché? Perché hanno paura delle ritorsioni, cioè poi fondamentalmente se questa persona denuncia il marito per i maltrattamenti, allora quando è possibile viene portata in strutture riservate, protette, così chiamate, però molte volte poi cosa succede? Che questa persona non è che viva lì o debba vivere più lì, quindi il marito ha minacciato di, se esci da lì, quando esci da là io te la faccio pagare, cioè, quindi c'è anche una globale di paura, d'altronde non c'è nello specifico, finché non si arriva all'approvazione dello stalking, che è molto difficile, non si riesce all'arresto. E poi l'arresto dove? Con quale certezza della pena in Italia, Monaco? Siamo sempre lì. Allora se io poi quando esco di galera te la faccio pagare, ecco che molte persone non denunciano più e si arriva all'estremo in questi momenti. Cioè, questo è una razza di un sistema che non funziona, siamo sempre lì, abbiamo delle normative che poi alla fine questa persona che viene arrestata per storti esce. E quindi siamo sempre, e quindi la paura della donna, dei bambini, perché poi magari la donna va nell'istituto di protezione, i bambini sono a scuola e troviamo il padre che va a prendere i bambini, cioè è una cosa molto molto delicata. Noi abbiamo da alcuni anni ci sono delle strutture e degli uffici nelle apposite questure per questa situazione, prima non c'era, cioè qualcosa è stato fatto, ma sono le normative e la certezza della pena che manca in Italia per tantissimi reati, quindi si può delinquere, si può fare quello che si vuole, e allora capisce lei che diventa la paura. Ecco. C'è una telefonata, perché mi diceva Don Lorenzo Rialdon, che saluto ieri, perché lui frequenta le carceri e ha in casa anche due persone che hanno fatto i delinquenti, che sta cercando di recuperare. Lui dice che non ci sarà mai la certezza della pena, anche perché in galera non è che uno riesce ad essere rieducato, anzi lì fanno altro che dare la possibilità di diventare più delinquente di quando, purtroppo di quando è entrato. Quindi o si rifà tutto e si liberano anche le carceri, vanno ristrutturate, vanno rifatte in maniera che ci possa essere una rieducazione. Vanno ridimensionate nella loro struttura. Cioè, ragazzi, l'80% delle galere nostre sono pieni di extracomunitari. Se questi non rimandano, questi politici insulsi che non sanno come affrontare la vita politica non riescono ad avere quella capacità, cioè, ci costano perché vengono, ha capito? Ci costano per mantenerli, ci costano in carcere circa 70-80 euro al giorno e allora perché è pronto, poveri Italia. Buongiorno signor Monaco, sono Angelo dalla provincia di Montobriano. Angelo, allora io volevo fare prima di tutto una critica. Allora, i paesi poveri più disagiati, il primo termometro è il gioco d'azzardo in Italia, e io, visto che voi siete una televisione che vorreste cambiare queste cose qua, io non pubblicizzerei il gratta e vinci. Questa è una critica che faccio. Ragazzi, noi viviamo di pubblicità. L'ho capito, però mi mandi lei una sua azienda a sostituirmi gratta e vinci. Ragazzi, se non arriva la pubblicità, noi qua chiudiamo baracche e baracchini. Quindi era una critica, siccome io lo so che è una critica. L'Italia non la cambio. Non devo accettare, vabbè. Okay. E poi per quanto riguarda la certezza della pena, il discorso del mobbing per le donne, eccetera,
Le leggi non sono uguali per tutti, perché se quando hanno condannato un Berlusconi a 7 anni gli hanno fatto fare 3 giorni o 4 dentro un centro anziani, cioè non mi sembra che la pena è uguale per tutti. E poi quando succedono le cose tipo Terni, che ci sono dentro mischiate la polizia o i carabinieri, i colleghi cercano sempre di coprire queste cose qua. Io sono sicuro che quando la signora di Terni è andata in caserma a denunciare il marito, gli avranno detto stia attenta perché perderai il posto di lavoro se lo denunciamo, se fa questo e quell'altro. E poi succede quello che è successo. È questo che bisogna avere un certo riguardo. Grazie e buona giornata. Possiamo rispondere immediatamente e subito, chiarendo un po' il problema. Allora, è vero che Berlusconi ha fatto i lavoretti tagli e cuci, sì, questi sono sicuro e sono contrario con lei, veniva lì con la macchina, ma è un suo status, ma è vero che è andato a lavorare e a fare quello che doveva fare, per l'amor di Dio, io non lo credo. Non parliamo che è andato a lavorare, se no ci prendiamo tutti perché mi divento matto. Lascia stare. Vabbè, rispondi però, invece al per fatto... quanto riguarda invece le forze di polizia, le posso garantire una cosa, non è come dice lei, perché noi veniamo cacciati immediatamente dal posto di lavoro in attesa di processo. Quindi in attesa di essere condannati eventualmente, e fanno bene se hanno fatto, come hanno fatto per i 2 carabinieri, come hanno fatto per altri colleghi. Nessuno ci paga le spese, quindi ce le paghiamo noi, e se veniamo condannati gli articoloni così, e se non veniamo condannati forse così. Quindi non è vero quello che lei ha detto, perché noi rimaniamo a casa senza stipendio, in attesa di processo. Ma scusa se prego. perché io non sopporto questo atteggiamento nei confronti delle forze dell'ordine, bisogna solo rispettarli e anzi bisognerebbe dargli più poteri. Io sono di questo avviso, perché è ora di finirla con questo vittimismo da parte di chi protesta e chi non rispetta le leggi. Le leggi vanno rispettate e le forze di polizia hanno il dovere di farle rispettare. Purtroppo le leggi non sono sufficienti in Italia, la certezza della pena non esiste, ed è il grosso problema dell'Italia. Ci vogliono leggi speciali. E ci vogliono leggi speciali, come ad esempio stanno discutendo... possiamo mettere poliziotti sulle strade finché vogliamo, che ne dica perché stiamo andando politico. verso il disordine sociale, perché questa immigrazione incontrollata, io non ce l'ho con l'immigrato, poverini, perché loro vengono qui, collaborano anche con lo sviluppo dell'economia italiana, quindi guai prendersela con l'immigrazione in generale. Il problema è l'immigrazione senza regole, questo è il grosso problema. Provate voi ad andare senza passaporto negli Stati Uniti o in Brasile, vi mandano via manganellate, qui invece accettiamo tutti senza sapere nemmeno chi sono, e che siano africani, francesi, quello che volete. L'importante è il controllo dell'immigrazione. Buongiorno professore, vediamo se Napolitano dopo l'arresto di Sarkozy si fa sentire. Hanno bombardato la Libia, destabilizzato e ucciso Gheddafi, e l'Italia è quella che ha pagato di più in termini di interessi, di appalti, di invasione. Qualcuno dovrebbe pagare in Italia. E io mi aspettavo che ieri sera, in quella trasmissione che fanno sulla 7, mi aspettavo che oltre a come si chiama, al giornalista di Repubblica, che mi sfugge spesso anche il cognome, quello dell'ex direttore della Repubblica, della Repubblica, Madonna, Barba, come si chiama? Scalfaro, mamma mia. Beh, è un nome che è meglio... No, appunto, lo so. Io mi sarei aspettato anche dall'altra parte la presenza dell'ex presidente Napolitano per dire cosa devono fare in Italia. Ma scusa, stanno mandando in avanguardia questo signore, parla tu perché a me viene da piangere, quindi pensate un pochettino che cosa si sta cercando di fare con questi. Per fortuna io ho il pubblico che segue, il pubblico che parla, che telefona in diretta senza filtri, perché veramente ascoltare questa trasmissione, poi ti do la parola, sarebbe da suicidio globale. Pronto? Ciao Vito, sono Lorenzo da Rovigo.
Ciao Don Lorenzo, ciao, dimmi tutto. Scusa la voce. Tranquillo, tranquillo. Dimmi. Io sento sempre parlare di questo termine, certezza della pena. Io vorrei sentire parlare della certezza della rieducazione, perché la pena ha uno scopo punitivo, ma deve avere anche uno scopo rieducativo, come previsto dalla Costituzione. Quindi il carcere garantisce la pena da sì e no, ma deve garantire la rieducazione, perché quando uno esce dal carcere, io non voglio che giri per le strade e che mi incontri e mi faccia qualche cosa o mi venga a trovare in casa. Io voglio che questo sia rieducato a stare al suo posto e che impari la legalità. Problemi di stalking e roba di questo genere, è pacifico che uno forse 10 anni di casa non bastano, perché se non ha capito quello che ha fatto, non si è pentito di quello che ha fatto, è inutile che esca dal carcere perché ha finito di scontare i suoi anni, deve stare ancora dentro finché non si è riabilitato a ritornare in società. Le misure alternative alla detenzione sono state pensate apposta per fare dei percorsi rieducativi, perché in carcere tieni conto che lo psicologo del carcere sente in media 2 minuti al mese un detenuto. Tu capisci che se una rieducazione passa attraverso l'opera anche degli psicologi, capisci che con 2 minuti al mese si combina veramente molto poco. Va bene. Don Lorenzo, sei stato... Dobbiamo parlare di certezza della rieducazione. Certo. Se la gente deve uscire dal carcere, che è riabilitato a restare in società, in famiglia o dove deve stare. Come succede con te, insomma, no? Io mi occupo di questo, però lo Stato per questa realtà non tira fuori un euro. Lo so. I ragazzi che vivono in casa con me vivono con la mia pensione di invalidità. Eh sì, perché diciamolo, intanto grazie per questo intervento Don Lorenzo. Don Lorenzo è stato vittima di un ictus e diciamo bravo perché già si sta riprendendo la grande. Don Lorenzo, ti voglio bene, Don Lorenzo Rialdon, sentirti parlare così dopo quello che ti è successo, sei un grande e soprattutto per quello che sta facendo, perché in casa lui ha 2 carcerati che sta cercando di ridare l'educazione. È quello con cui io mi sono sentito ieri con Don Lorenzo per parlare di queste cose, perché la mia trasmissione non finisce qua dopo le 9, ma continua tutto il giorno con le persone che vogliono confrontarsi, anche se avrei bisogno anche un po' di riposare. Ma quando mi chiama Don Lorenzo io sono sempre a disposizione, perché Don Lorenzo è una persona straordinaria proprio, e mi dispiace per quello che gli è successo, però vedo che si sta riprendendo, ancora è sulle sedie a rotelle, mi diceva ieri, ma fra poco incomincerà a muoversi. Tra l'altro è stato il prete che ha battezzato anche mio nipotino, pensa Alessandro. Un bacio Don Lorenzo. Pronto? Pronto? Pronto, buongiorno, qua è Caterina da Gorizia. Buongiorno Caterina. Io vorrei chiedere, buongiorno, vorrei chiedere anche alle forze dell'ordine, buongiorno anche a loro. Qui a Gorizia abbiamo dei finti extracomunitari, però basta andare in Slovenia, una piccola repubblica di 2000 abitanti, non c'è un nero. Come mai? Qua non controllano, ti fermano questi ragazzi, ti chiedono la carità, ti fermano dietro, ti corrono dietro, di sera non si può andare più fuori. Come mai? Grazie, buongiorno. A lei signora. Come mai qualcuno non ha rispettato gli accordi internazionali e invece di aspettare andiamo a prendere ai confini, li facciamo entrare? Questo è il problema. Anzi, comunque a te devo fare i complimenti perché sei riuscito a portare poliziotti a Pordenone, no? Sì, ma intanto rispondo alla signora, poi rispondo anche a te. Il problema è che lì anche il sindaco a Gorizia proprio si è dato da fare per
per allontanare, avete liberato una galleria, adesso finalmente nella galleria non ci dorme la gente ma ci possono passare le macchine perché è nata per quello, e quindi a Gorizia tanto di cappello al sindaco Ziberna, che conosco personalmente, saluto. Ma il problema è questo, cioè, ormai noi andiamo a prenderli e ce li portiamo in Italia, no direttore? Quelli che poi sono in Friuli Venezia Giulia non è gente che arriva, quelli con le navi, ma arrivano dai Balcani, fanno tutta la rotta di gente magari che per strada, mandati via dall'Austria perché la Merkel, furbona, manda via, tiene solo i siriani, il resto li manda tutti via, l'Austria uguale, e nell'altre Ungheria abbiamo visto cosa fanno i muri, altro che Trump, ma in Ungheria fanno i muri, quindi vengono tutti in Italia, dove in Italia c'è la Caritas, c'è il Papa, ci sono tutti e quindi vengono da noi e li ospitiamo. Siccome non possono lavorare se non fare banditismo e spacciando droga, e lo vediamo dalla televisione, no? Cosa succede di queste persone, ormai sono diventati i padroni della droga, e signora, ce li dobbiamo tenere, se fosse per me no, e per le forze dell'ordine anche, che non può fare nulla. Che decide se è vero o meno. Ti ho detto complimenti per quello che hai fatto a Pordenone, me lo dici dopo questa telefonata? Sì. E diciamolo a livello nazionale, la tua lotta è per portare i poliziotti, perché perché abbiamo fatto ce n'è bisogno, insomma, lì a Pordenone. Pronto? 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 Buongiorno dottor Monaco. Chi è? Mi chiamo Graziano, sono di Trento. Dica Graziano. Volevo brevemente chiedere, sentivo l'intervento dell'imprenditore, signor Brazzale. Sì. Abbassi il volume del televisore, non aspetti il ritorno. E quindi... Dai. No, volevo chiedere... Ho capito, chieda, abbassi il volume del televisore, se no c'è il ritorno e non ci capiamo, non riusciamo a dialogare. Ma l'ho azzerato il volume. Dai, coraggio, dica, chieda. Volevo chiedere come possono avere fiducia di un movimento come il Movimento 5 Stelle che teorizza decrescita felice ed è contro la libertà d'impresa. Recentemente anche le manifestazioni, dichiarazioni di Grillo contro il lavoro, contro qualsiasi tipo di attività imprenditoriale. Quindi è un discorso che è antropologico e sociologico nello stesso tempo. L'impresa col Movimento 5 Stelle non potrà mai progredire, mai. È la dimostrazione, è la pervicacia con cui perseguono il reddito di cittadinanza. L'ottica completamente sbagliata e assistenzialistica. Non per niente è stato favorito elettoralmente in una precisa parte d'Italia. Grazie. Ma grazie a lei. Rispondo subito, condivido pienamente quello che ha detto. E infatti io ho premesso, sono fortemente critico nei confronti del 5 Stelle. Sentiamo però il Movimento 5 Stelle no, certo. come difesa. Ma assolutamente non siamo contro la libertà d'impresa, questo non penso ci sia né sul programma, ma non sia mai stato in nessuna nostra dichiarazione. Anzi, l'appello degli imprenditori penso sia stato invece proprio recepito da Di Maio. Di Maio nella campagna elettorale ha fatto un giro dagli imprenditori e ha frequentato attivamente il nord-est proprio per capire quali sono le esigenze. Io volevo ricordare al telespettatore che il Movimento 5 Stelle fino adesso non ha mai governato a livello italiano. Se siamo arrivati a questa situazione è per i precedenti partiti politici. Non abbiamo mai potuto defiscalizzare parte delle tasse che gli imprenditori pagano per i lavoratori. Questo non ci è stata ancora data la possibilità. Se avremo la possibilità adesso, sicuramente dimostreremo invece che stiamo per attivare l'impresa. Il problema che diceva l'imprenditore è quello che mio cugino, che è un noto commercialista nella zona di Sassuolo, mi dice sempre: è inutile che noi favoriamo le aziende dandogli dei benefit o altro, noi dobbiamo creare un sistema economico, fiscale che riporti le nostre aziende in Italia. Questo è fondamentale, noi dobbiamo riportare la manifattura in Italia, perché siamo stati i migliori manifattori sia a livello imprenditoriale come amministratori, come dirigenti, come proprietari, sia a livello di lavoro, di manodopera specializzata. I migliori operai sono quelli italiani.
sono quelli che vanno a gestire le fabbriche all'estero, degli imprenditori che sono costretti ad andare all'estero. Abbiamo parlato prima della Slovenia, ma dell'Austria, abbiamo le aziende di confine che vanno a fare la sede legale in Slovenia e in Austria perché pagano meno tasse e portano i nostri lavoratori a lavorare all'estero. Pensiamo alle aziende anche ai confini con la Svizzera. E c'è proprio un'emigrazione da parte della nostra impresa, è questo che noi dobbiamo riuscire a sanare. Ma il Movimento 5 Stelle non ha mai avuto la possibilità fino adesso, probabilmente adesso, con le votazioni, con l'esito delle votazioni, i cittadini italiani ci hanno dato un grande compito, abbiamo una grandissima responsabilità, quella forse di ascoltare gli imprenditori per questa cosa, di ascoltare anche le persone che lavorano nella polizia, perché magari queste persone riescono a darci dei segnali e dei messaggi chiari. La certezza della pena è sicuramente una cosa che abbiamo cercato di portare in campagna elettorale e speriamo di poter attuarla, ma nello stesso tempo anche il fatto di poter dare una nuova vita ai carcerati, di insegnargli un lavoro, un mestiere in modo che nel momento in cui escono non siano costretti a delinquere. Questo fa parte del Movimento 5 Stelle, che non siamo mai riusciti neanche a impostare la nuova politica anche da questo punto di vista. Io posso fare una critica. Sei anomalo al 5 Stelle, però sai che sei anomalo, te lo dico io. Nel vostro programma, tu sai che come UGL, Polizia, FSP, noi abbiamo, forse lei non lo sa, ma io l'ho reso pubblico in altre emittenti, sulla stampa, abbiamo chiesto il reato di terrorismo di piazza. Significa che qualsiasi agente, forza dell'ordine, carabinieri, polizia, guardia di finanza, in ordine pubblico durante le manifestazioni venga colpito, venga ferito in modo lieve o grave, venga trattato come un terrorista, cioè con le pene per il terrorismo, anche perché devastano le piazze, devastano le città, e quindi per noi abbiamo chiesto al governo uscente, avevamo chiesto più volte al governo uscente nella nostra legislatura di inserire anche questa tipologia di reato. Bene, la critica è l'anomalia, perché lo riscontro in te. 5 Stelle, e io l'ho criticato, vado in altre TV, io l'ho criticato, nel programma elettorale aveva due cose che riguardava le forze dell'ordine: l'abbassamento dello stipendio e ancora, io ho attaccato Battista anche da qua, il numero identificativo sui caschi della gente che opera in ordine pubblico. Cioè, non vi fidate di noi, non ci tenete degni di andare in piazza, o cosa volete fare? Perché per sapere chi è in piazza andate alla questura, noi abbiamo i nostri reporter che durante le manifestazioni sono lì presenti della polizia scientifica, i quali vi daranno i filmati se il magistrato lo ritiene, e vedete chi si è comportato male, ma non che io devo mettermi la telecamera, io devo mettermi il casco con il numero identificativo, quando sappiamo benissimo che alle manifestazioni non si può venire con gli scudi, non si può venire con i bastoni, non si può venire con i gommoni, non si può venire con i lacrimogeni, cosa che ormai la gente quando va alle manifestazioni democratiche arriva, e tentate di sfondare una linea che è vietata. Se io vi dico che non si può oltrepassare questa linea, non si deve oltrepassare questa linea. Se lei va in Croazia a vedere un concerto, io credo che massimo 4 poliziotti, perché se uno solo croato viene preso che rompe le scatole o che dimostra in maniera eccessiva, ha finito di andare ai concerti, perché con le sedie a rotelle non lo mandano più. Anche in Repubblica Ceca. Ma in qualsiasi parte del mondo. Buongiorno. Chi è? Sono Domenica da Alba. Volevo, se mi fa dire due cose, professore. La prima, ai 5 Stelle, secondo me Di Maio è un po' arrogante, per il semplice motivo che va dicendo adesso tutti devono parlare con noi, tutti, però anche lui, se vuole governare, deve parlare con gli altri, perché non ha la maggioranza, dunque dovrebbe abbassare un po' le ali e modificare un po' qualche legge, come ha detto adesso il poliziotto lì, perché veramente sono arroganti. Poi volevo dire un'altra cosa, io spero
e chiunque vada a governare che dia l'ordine ai poliziotti di sparare alle persone mascherate coi gommoni, con gli scudi, perché quelli lì sono delinquenti, quelli lì non sono centri sociali, sono delinquenti, vanno presi e sparati in piazza. No. Grazie, buongiorno. Buongiorno. Io batto le mani alla persona. No, perché ha detto che può sparare. No, attenzione, no. Dai. Io batto le mani perché c'è gente che ancora crede nella polizia. Questo è il problema, nelle forze dell'ordine. Ma non deve dire sparare. Ma no, lei ha detto sparare, Dai. signora, sparare è una cosa. Le assicuro che però in altri paesi durante le manifestazioni sparano i pallettoni di gomma, direttore. Vabbè, ci sono tante No, lei deve vedere come i nostri colleghi oggi sono costretti ad andare a fare servizio. Sembrano dei robot, non riescono neanche più a muoversi, perché ormai la delinquenza di queste persone è aumentata, le bombe con chiodi, ma sono manifestazioni. Abbiamo dovuto, che tra l'altro i colleghi se le devono anche comprare, perché lo Stato non gli dà neanche i soldi. Allora sa che mi inalbero perché sono lo sgarbi della situazione quando parliamo di queste cose. Allora non dico sparare per ammazzare, ma sparare i pallettoni di gomma in altri stati lo fanno. E allora perché dobbiamo arrivare a queste situazioni? Nelle manifestazioni bisogna andare senza caschi, non bisogna andare mascherati, lo dice il regolamento, lo dice il TULP, lo dice la legge. Benissimo. Allora perché la polizia deve subire? Perché la polizia deve ogni volta stare attenti dove manganella? Ma lo sa che non si possono vedere i poliziotti col braccio alto? Lei lo sa? No. Che sono state imposte queste regole. Non possiamo colpire in determinati posti, perché se no gli facciamo male, però loro possono arrivare col casco. Ci sono situazioni in certe città d'Italia, non le dico dove i questori non danno l'ordine di non attaccare, di subire. Guardi manifestazioni dove vengono attaccati, vengono bruciati i furgoni delle forze dell'ordine. Ma siamo a questo? Allora io non dico sparare per ammazzare, ma sparare per allontanare sì. Adesso abbiamo riutilizzato cose che si facevano negli anni 60 e 70, andate a vedere, gli spruzzi d'acqua. E ti garantisco che uno spruzzo d'acqua preso a quella velocità fa male. Fa male. Allora, dobbiamo arrivare a questo. Cioè non è che il poliziotto, il carabiniere decide stamattina vado fuori, do una manganellata al primo che passa. Non è così. Ma scusate. Ma perché dobbiamo arrivare a queste cose? Guardate ogni volta chi ci rimette. A Macerata ci ha rimesso un carissimo amico che è il questore. Ma cosa aveva fatto? Cosa aveva fatto? Se hanno ammazzato uno per la strada. E il giorno dopo era fuori quel delinquente. E il giorno dopo era fuori quel delinquente. Emma della provincia di Asti dice che è d'accordo con il poliziotto, perché dobbiamo rispettare, bisognerebbe che avessero più poteri, non come la sinistra e anche 5 Stelle vorrebbe il numero scritto sul casco di ogni poliziotto invece di avere una piccola telecamera. Di 5 Stelle vorrei far notare, si dice che è un movimento populista, ma è anche un movimento che guarda a sinistra, perché vorrebbero tutto centralizzato e non autonomo come vorrebbe la Lega. Dell'ex presidente francese dico solo che gli sta bene a questo traditore di Gheddafi, perché fu lui il primo a farlo bombardare, insomma, in Libia. Pronto? Pronto? Chi è? Sono Tedeschi di Bonferraro, signor Vitto. Grazie a lei e ai suoi Dica. Niente, vorrei tanto ringraziare il poliziotto perché ha detto cose giuste, vere, che sono ormai una decina o 12 anni che comanda, non parliamo di sinistra, che ha ridotto queste condizioni la polizia. Io avevo 2 zii, uno nei carabinieri e uno nella polizia nei secoli fedeli, quando c'era Pela e Selva, quando prendevano 5 anni, li facevano tutti 5 anni, adesso c'è il buonismo del comunismo, vogliamo
mettiamoci la maschera, ma si può andare in piazza coperti, i centri sociali devono essere eliminati come a Casa Paolo, bisogna eliminare quegli estremisti lì. Adesso da parte dei comunisti non c'è più il fascismo, ma c'è il buonismo adesso da parte sua, sono come i pecorroni questi comunisti. Scusa, grazie. Sì. Arrivederci. La coerenza penso che sia una cosa che contraddistingue il Movimento 5 Stelle da quando è entrato in Parlamento e la contraddistinguerà anche in futuro, su questo sono sicuro. Però volevo rispondere un attimino ai punti portati dal sindacalista della Polizia di Stato. Allora, nel nostro programma non c'è assolutamente scritto, sfido chiunque a trovare il fatto che noi vogliamo diminuire lo stipendio ai poliziotti, alle forze dell'ordine in generale. Anzi, nel nostro programma c'è assolutamente un aumento di fondi per le risorse destinate a tutti i corpi di polizia, quindi a un aumento del numero delle forze di polizia e anche ai mezzi che devono avere a disposizione. Secondo, abbiamo sempre stigmatizzato qualsiasi azione contro le forze di polizia. Ci sono stati in questi ultimi 5 anni, quantomeno, moltissimi episodi che hanno visto le forze di polizia non artefici ma vittime di una violenza inaudita. Noi siamo assolutamente per tutelare le forme di protesta, le forme democratiche di dissenso. Tutto è diverso da quello che sta avvenendo in molte piazze, l'abbiamo avuto anche a Padova, ci sono stati i centri sociali che hanno attaccato le forze di polizia e abbiamo stigmatizzato anche con il nostro consigliere comunale di Padova. Ecco, questa è una cosa che noi vogliamo mettere in chiaro, noi difendiamo le forze di polizia, siamo coloro che vogliono che le forze di polizia siano tutelate, per questo anche forse l'identificativo non deve essere una cosa che grida allo scandalo. Qual è il problema per documentare se uno dei poliziotti effettua invece un'azione irregolare rispetto alla stragrande maggioranza di loro che si stanno prendendo le botte, continuano a prendersi le botte? Qual è il problema? Mi sembra come togliere il cartellino dal funzionario comunale all'ufficio che magari risponde in maniera sgarbata. Quanti sono quelli che effettuano in maniera irregolare oppure non conforme il loro lavoro? Io penso che nella polizia il 99,9% svolge il suo compito in maniera egregia. Magari quello 0,1 deve essere smascherato perché è quello che poi mette in crisi tutti gli altri poliziotti. Quindi io assolutamente stigmatizzo quello che è stato detto fino adesso. Noi non siamo assolutamente contro le forze dell'ordine, non siamo per individuare i delinquenti all'interno delle forze dell'ordine, ma riteniamo che siano invece persone da difendere e tutelare. Pronto? Buongiorno signor Vito, sono Mariangela da Imperia. Allora, io da una persona molto semplice che non sono tanto capace a parlare, dicevo solo che le forze dell'ordine non mi sembrano tanto tutelate, anzi quasi niente, dal governo. Chiedevo, non è che possano fare uno sciopero proprio completo anche verso i politici, cioè per qualche giorno non tutelare nemmeno i politici? No. Non sarebbe un'idea? Magari? Va bene. Fossero tutti... Però volevo chiedere se ho ancora un minutino di tempo perché non riesco mai a prendere. Prego. Dico solo, mio marito è caduto il 14 di settembre, si è rotta una vertebra, adesso per avere una risonanza magnetica me l'ha andata il 24 di dicembre. Tutto lì. Si fa tempo a morire, insomma. Sì, altrimenti a pagamento, allora nel giro di 5-6 giorni ce l'avrei. Questo volevo dire. La ringrazio tanto. Grazie Mariangela, grazie. Dopo rispondi tu se vuoi. Sì. Però alla signora. Sì, ma tanto per fare capire. Velocissimo, non possiamo, rispondiamo, non possiamo scioperare. L'ho chiesto io nel 94, ho già proposto questa cosa nel 94. Siamo militari quando serve, siamo dall'81, siamo stati smilitarizzati, quindi non possiamo comunque scioperare, neanche fare lo sciopero bianco, come fanno quelli del comparto sicurezza, anche qua un'altra fesseria, comparto sicurezza, i pompieri, loro fanno lo sciopero bianco, escono solo per l'intervento. E poi? No,
per loro possono farlo, noi non possiamo farlo. Così la sanità, insomma, voglio dire, no? Sì. Noi non possiamo assolutamente scioperare, per quello giocano su questo fatto, e ha ragione, non siamo tutelati di che ne dica 5 Stelle, ma basta guardare il programma, c'è questa cosa. Prima bombe, che non ti dica, no, stavamo parlando, Cosa hanno fatto? un attimo, abbiamo parlato, siccome venerdì sera, È arrivato Padova? poi siamo in diretta. Stavamo parlando delle forze dell'ordine, dei caschi. No, io stavo invece parlando con la tua signora, stavo parlando di quello che dice che sono sommersi i supermercati di uova di Pasqua, di colombe, eccetera, eccetera. E ho chiesto, lei che lavora presso un supermercato, se c'è questo movimento, se si vende, mi ha detto che è tutto bloccato. Quindi evidentemente oggi come oggi anche 6, 7, 8 euro, 9 euro diventano pesanti da staccare da quello che è la previsione della spesa, perché tu vai a fare la spesa e ragazzi non compri nulla, perché l'euro non conta più nulla, vale niente, è una cosa pazzesca. Hanno dato i buoni pasto, sbagliati non si possono usare. Tra l'altro, comunque, robe dalla... Venerdì, dicevo, parleremo di economia, di mini botte, eccetera, eccetera. Seguiteci perché è una trasmissione estremamente importante. Se volete capire qualche cosa, perché avrò dei personaggi eccelsi. Pronto? Pronto, professore Emerito. Chi è? Emerito. Sono Siro. Sono Siro da Ostia. Osteria, mi dica. Male stavamo e peggio stiamo. Ecco. Comunque il discorso è un altro. Io andando spesso a Bologna con il treno faccio da Roma a Bologna, quindi, in treno, e vedo moltissimi casolari con grandissimi appezzamenti di terreno intorno incolti. Ora, questi signori che vengono dall'Africa, dalla Libia, invece di mandarli nelle cooperative e spendere 1.000 euro al mese, potrebbero essere inviati in questi casolari abbandonati che restaurerebbero, perché dice che vengono perché vogliono lavorare, restaurerebbero e praticamente coltiverebbero i terreni intorno. Questa è una cosa che... Chi è che l'ha lanciato questa idea? Io. Ah, lei. Buona. E vorrei dirlo al signore lì dei 5 Stelle, al quale auguro di poter governare questo paese, anche se a Roma e a Ostia non stanno dando buon esempio, di fare una cosa del genere. Lavorerebbero, guadagnerebbero, mangerebbero e si renderebbero utili. Grazie Siro, vabbè. È una proposta. È un'ottima iniziativa, un'ottima proposta. Si potrebbero anche impiegare le persone che magari sono in carcere per cercare di rieducarle, insegnargli anche un nuovo lavoro. Questo penso dovrebbe essere la funzione del carcere i terreni italiano. Poi se tu metti queste persone per rieducare, non basta puoi, che non se lasci soli vanno via. Beh, io penso, è utopia. Io penso che ci siano anche dei sistemi elettronici ormai moderni che possono anche consentire allo Stato di controllare i movimenti di queste persone all'interno dello spazio in cui... Sai cosa facevano, Vito, così lo diciamo, cosa facevano negli anni '80 in ex Jugoslavia, chiamiamola Slovenia? Li mettevano a lavorare nei confini questi carcerati, legati, come nei film. Benissimo. A parte che chi scappava gli sparavano lì, altro che. Però se uno scappava, l'altro che era insieme si prendeva la pena di quello che era scappato. Lo facciamo in Italia?
proponiamo, tu che sei di 5 Stelle, proponi sta cosa. No, i difensori dei diritti umani comincerebbero ad attaccare queste misure. No, era così per dire una cosa che ho visto negli anni '80. Io penso che anche i difensori dei diritti umani sarebbero assolutamente favorevoli a un'idea di reimpiego. Le strade da pulire, i fossi da pulire. Certo, sono delle persone che devono essere utilizzate. C'è una telefonata, pronto? Sì, pronto. Buongiorno. Chi è? Salvatore da Palermo. Salvatore, buongiorno. Buongiorno, professore. Io volevo dire due cose per precisione. Una sulle forze di polizia e una su Di Maio. Ecco. Per quanto riguarda le forze di polizia, no, perché vengono nelle trasmissioni e dicono che bisogna aumentare l'organico della polizia. Lui ci è riuscito, insomma. No, dico, siccome la polizia italiana, noi siamo terzi al mondo come rapporto fra poliziotto e abitante, ci supera solo la Turchia, che è un paese dittatoriale, e la Russia. Un esempio, ci faccio un esempio, in Italia abbiamo 280.000 forze dell'ordine e che siamo 60 milioni, in Francia che sono 60 milioni hanno 170.000 poliziotti, in Germania che sono 80 milioni sono 210.000 poliziotti e così via. Anche in America il rapporto è 1 su 400, qua il rapporto è 1 su 210. Quindi? E quindi sono troppi. Sono troppi? Sono certo che sono troppi. Perché la maggior parte sono seduti in uffici, insomma. Ma sarà anche per quello, comunque è la politica che quindi dovrebbe... la lotta che sta facendo il nostro padrone qua no, è inutile. Sbagliato. Si vanno a vedere, se uno può andare benissimo a vedere, vai in internet e vede il rapporto fra popolazione ed abitanti, siamo terzi del mondo comunque. Grazie Don Salvatore, buona giornata. In Italia siamo, le devo dare questa notizia, noi siamo in 23.000, solo nella polizia, carabinieri uguale, in 23.000 uomini in meno. Il problema è che in Italia quelli che sono rimasti hanno tutti un'età pensionabile. Sono tutti poliziotti che da qua a 10 anni andranno in pensione. La mia lotta è stata quella di iniziare, di innescare la bomba, soprattutto in Friuli, dove, ripeto, un numero altissimo di immigrati che arrivano da tutte le parti, ok, meno dalle parti di guerra, ci stanno massacrando di un lavoro burocratico che non vogliamo noi, che non vuole il signore di Palermo, ma che vuole la politica. Quindi fotosegnalamenti, somme, dobbiamo lavorare per queste persone in una maniera troppo importante. E quindi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo levare dalla strada per mettere nell'ufficio stranieri. Questo è il problema forse che il signore riscontra, perché a Palermo, con la criminalità che c'è, che è il doppio di quella di una città come può essere Padova o Milano, che è una criminalità diversa, il poliziotto rischia molto di più forse, ma è con lo stesso stipendio di quello di Milano, prima cosa, e io ci ritorno su questo argomento, ma soprattutto di un numero minore. Questo è il fatto, cioè in strada ci deve andare meno gente perché sono costretti ad andare negli uffici perché è cambiato il modo di operare con i passaporti e sono arrivati tutti questi stranieri in cui le carte le dobbiamo fare immediatamente. Questo è il problema. Allora dobbiamo incrementare, abbiamo incrementato adesso da qua al 2019 ci sarà un movimento di 2.800 uomini, quindi che si sposteranno. Siamo riusciti con questi ultimi movimenti, con questi ultimi arruolamenti a portare gente anche nella nostra regione, fortunatamente, che sono 15, guardi, 15 a Pordenone e 20 a Udine. È un niente confronto ai 114, 140 che sono andati via in 10 anni. Allora, chiarito questo, pronto? Buongiorno, sono Tullio, chiamo da Gorizia. Tullio? Sì. Dica. Volevo intervenire su quello che ha detto il poliziotto. A Gorizia ci sono poliziotti, carabinieri, finanzieri, non in abbondanza, in straabbondanza, e tra l'altro il poliziotto non ha detto
c'è gente che va in pensione a 40, 42, 45 anni con super pensioni. Lo sa perché? Perché ogni 3 anni gli regalano uno, sono in zona di frontiera. No, non è più così. Questo succede a Gorizia. Non è più Gente così, 40... mi ha detto, non è più così. Sì, ma fino a poco tempo fa e ancora adesso è gente che a 50 anni, 45 anni va in pensione. Tuttora. Non è più così. Ha capito? A 40 anni facevano i signoroni in pensione e non fanno niente. A Gorizia centinaia e centinaia di poliziotti e siamo di 12 a 36.000 abitanti. Mi spieghi perché? Grazie amico mio. Buongiorno professore, non avete neanche i soldi per la benzina. sono Cicco da Bologna, lei e i suoi ospiti. Carissimo Cicco. Professore, io vorrei riferirmi al rappresentante delle forze di polizia perché ho una testimonianza. Negli anni 50 mio babbo è stato maresciallo dell'arma a Bologna, stazione Bertalia. Siccome abitavamo in caserma, in quanto fornita di un alloggio per i familiari, mi era facile venire a conoscenza di determinati comportamenti. Ricordo di signore che venivano in caserma per lamentare maltrattamenti da parte dei mariti. Non facevano denuncia, ma solo una semplice segnalazione. Ebbene, il marito veniva chiamato in caserma e sarà l'autorevolezza del comandante della stazione o quant'altro che il soggetto ritornava a casa ben redarguito. Premetto che se non bastava c'era l'arresto senza autorizzazione del magistrato fino a 3 giorni in camera di sicurezza. Ebbene, le chiedo, oggi è ancora possibile attuare questi metodi repressivi? La ringrazio. Grazie Cicco, mi dice di no. No, viene chiamato in ufficio, c'è quell'ufficio particolare in cui lo dicevo, viene sentito e viene avvisato, c'è un avviso orale, ma ripeto, la persona deve essere denunciata, no? Cioè io devo andare e dire mio marito mi maltratta. Sa cosa succede se torna a casa il marito e dice mi hai fatto chiamare dalla polizia? Ecco, le lascio a lei la risposta. Quindi non è più possibile. E quindi non lo fa. Pronti? Pronto, buongiorno professore. Chi è? Sono Angela e chiamo da Napoli. Buongiorno Angela. Mi faccia parlare. Io sono una sua ammiratrice. La seguo da 25 anni. Mamma mia. Sono una signora di 85 anni. Evviva! E allora, le voglio dire, mi stia a sentire per cortesia. Sì. Io ho 3 nipote. Allora 2 sono uscite dalla Boccona laureata. Poi c'è l'altra che è uscita da poco. Quell'altro nipote, lui è andato a fare il master in Austria, un'altra a Londra e questa qua l'hanno mandata in Africa a fare il master, laureato in giurisprudenza. Allora lei è stato 3 mesi e noi eravamo preoccupati perché l'hanno mandato a fare il master in Africa. Allora quando è tornata io dissi Giulia, ma perché? Dice no, non mi preoccupare, noi non siamo a quell'Africa, noi siamo all'Africa ricca, siamo a Città del Capo, dove ci sono petrolio, oro, non è l'Africa che c'è qui. E allora, sa cosa mi dice? Allora se questa Africa è ricca, perché questi vengono in Italia? Dice no, perché qua non li vogliono questi qua, perché sono tutti quelli che escono dal carcere delinquenti e li mandano in Italia. È vero. Ha capito? È vero. Sì, cara, sì. È vero. Sì. Allora come è tornata con questo maschera, noi eravamo tutti preoccupati, che anche la mamma se ne andò 3 mesi là per stare vicino alla figlia. Ho capito. Va bene professore? Va bene cara. Arriva Canale Italia, abbassi la RAI. Io sono a moglie di un ispettore di polizia e saluto il nostro collega. Grazie Angela, un abbraccio. È vero, è vero. È vero perché in Libia hanno aperto le loro gabbie, perché non sono carceri, se noi dobbiamo ristrutturare, quelle sono gabbie,
Poi anche tutta nella costa occidentale, lì in Africa, vanno con le barche, aspettano i trafficanti che arrivano dal Brasile, c'è un degheio internazionale dove insomma la polizia, l'Interpol sta lavorando. Ma però, scusa, hanno questa cosa, ha liberato tutti. ma io torno su quello che ho detto prima. L'immigrazione incontrollata è da combattere, non l'immigrazione da un luogo, da una regione, Anche da uno perché stato particolare. Io ho visto che nella tua azienda ci sono anche persone. Ma noi abbiamo più della extracomunitarie. metà che sono stranieri e sono dei bravissimi ragazzi, lavorano quanto e se non meglio degli italiani. Allora quello che chiediamo alla politica è di bloccare questo flusso incontrollato, ma per tutelare i cittadini, per tutelare la sicurezza pubblica, è il dovere del politico. Io personalmente avrei a volte voglia di denunciare chi ha permesso questa immigrazione incontrollata per attentato alla quiete pubblica. Attentato alla salute pubblica. Servirebbero meno poliziotti, come diceva il signore di Palermo. Esattamente. E allora sì. Questo abbiamo bisogno. Ma abbiamo Se bisogno le donne non possono uscire di sera in un paesetto del Veneto, figuriamoci in un paese in una regione dove c'è sempre stata una violenza particolare. Come cittadini, voi del 5 Stelle usate sempre il termine cittadini. Allora, tutelate i cittadini. Per favore, non avete mai governato, è giusto, è vero, non avete mai governato, ma se andate al governo fate queste cose. Uno non può andare a correre, una donna può correre la mattina. Voglio esprimere la mia simpatia e la mia solidarietà al poliziotto che a mio parere è uno dei tanti angeli che ci proteggono per uno stipendio non adeguato. Un caloroso saluto Clemente dalla provincia di Lecco. Grazie. Hai un ammiratore. A questo proposito, se non sbaglio, in bolletta c'è anche una voce che prevede il pagamento, addebita il pagamento ai cittadini dei morosi, di chi non paga le bollette. Di questo ancora non abbiamo, di questo non abbiamo ancora, nulla. Non era una Così dicevano, Così dicevano. Sai qual è il problema? Questo comunque l'ho tirato in bolletta io. non lo vediamo, in bolletta in questo momento non c'è. Quello che è sicuro è che dal 1° gennaio questa norma invece è operativa. Ma sai qual è il problema? Magari qualcuno ci telefona, adesso lo dice. La gente è stufa delle promesse in campagna elettorale e per quanto mi riguarda io sono stufo delle promesse di tutti i partiti, te ne trovo di fesseria che hanno raccontato in campagna elettorale, improponibili, che non possono essere, almeno che veramente devono arrivare dei chirurghi a fare delle fesserie che hanno sparato in campagna elettorale sulla sicurezza. Allora la gente credo che sia stufa di tutte le promesse, di tutti i partiti. Ecco perché la gente magari non va neanche a votare più. Questo è il danno. Avremo un bel paese veramente che ci invidiano e forse non riusciamo a governarlo bene. Dice questa signora Linda dalla Spezia, no, con forza la proposta del signore che vorrebbe impegnare questi invasori nelle campagne e nella ristrutturazione di case coloniche abbandonate. Proposta indecente. Vanno rimpatriati senza se e senza... Insomma, queste sono le peripezie del povero De Carlo, Luca De Carlo, che so che era sindaco in un paese vicino a Cortina, insomma. E Luca De Carlo e Giuseppe Poli nell'altro, uno candidato di Fratelli d'Italia e l'altro della Lega, che si è risolto ieri, 16 giorni dopo le elezioni, in favore del primo, solo grazie al riconteggio dei voti in Calabria. Maria Vergine, Signore, che casino, che casino. Leggi anche quell'altro a fianco a minacciato? No, scusa, Sarkozy. No, quello di Sarkozy. Minacciato di morte. No al libro sulle foibe. Il direttore dell'ESU è nel mirino dei centri sociali, tanto che è saltato il convegno su Norma. Sono quelli che cantano ancora Bella Ciao quando Norma sono... Cossetta, sì. Io mi assumo la responsabilità di quello che dico, inviterei i poliziotti ad andare in quel centro sociale, manganellare senza pietà. Mi assumo la responsabilità. Lo so, ma poi vengono qua e non mi interessa. Bisogna stare attenti. No, non si può fare certe cose. Bisogna rispettare. Sono stati uccisi questi poveri italiani subito dopo la guerra, alla fine della guerra,
E contestare delle cose del genere, dei fatti storici del genere, non avere rispetto delle nostre radici, dei nostri avi, è una vergogna. Diciamolo forte, è una vergogna. Adesso mi incazzo come Sgarbi. No, non è possibile. No, non è possibile. È inaccettabile. È inaccettabile. Questa mattina sono partito, tu mi hai fatto uno scherzetto però, perché mi devi dire chi sono gli ospiti, perché ho parlato male dei 5 Stelle e dei sindacati e mi hai messo di fianco a uno dei 5 Stelle un sindacalista. Così impari. Grazie, grazie. Così impari. Prima di tutto. Seconda cosa. Ma lui fa il suo lavoro. Grande. Vai spesso in televisione. Sei un grande. Vai spesso in televisione. Me lo devi dire prima. È la sorpresa. È la sorpresa. Però io ho parlato male dei 5 Stelle motivandolo e penso che lui sia testimone. Ho motivato per alcune ragioni, però gliel'ho detto e lui è testimone, gli ho detto spero che governiate e spero che diventiate un partito vero e non un movimento. Per far stare bene italiani. Quindi governate, dimostrate, le richieste da parte degli imprenditori vi arrivano, per favore continuate a dialogare con la popolazione e con gli imprenditori, che sono popolazione, ricordiamocelo. Continuate a dialogare e cercate di risolvere i problemi. Aumentate gli stipendi. Sai, dopo 9 anni, 15 giorni fa, abbiamo firmato il contratto di lavoro, scaduto da 9 anni. Massimo l'apice sono 43-44 euro. Va bene, poliziotto, complimenti ancora per aver portato questi 10 poliziotti. 15, 20 a Udine e quindi adesso per altri 10 anni siamo a posto, vanno in pensione 2.000 ogni anno, 2.000 ogni mese, scusami, pensa quanto abbiamo risolto. Però niente, io invece condivido quello che ha detto lui. Speriamo che chi vinca, chi vada lì oggi, mantenga quello che ha promesso per le forze dell'ordine. Complimenti. Grazie amici e un saluto ancora alla quarta persona che doveva esserci, che è lì con la febbre, che sicuramente ci ha seguito. Ciao Gianluca Bagherini, buona e pronta guarigione. Grazie a tutti per essere stati con noi, veramente vi auguro una giornata felice, soprattutto buona salute. E grazie ai nostri ospiti. Domani, come ho accennato prima, Giuliana Lucca a condurre questa nostra trasmissione. Bye bye.